Raga, onestà intellettuale, non fatevene venire dubbi, non è il primo take Però ho improvvisato tutto Ehi Al punto giusto come cotto a puntino, col tuo cervelletto ci faccio uno spuntino Ti cucino come un branzino, non sei un mio cugino e non fai rap primo E nemmeno secondo, roba strana, io faccio rap primo e secondo di portata Fatti questa bua, faccio rap di portata che in termini di portata è fuori dalla tua E che gli hai fuori gittata perché ho il retaggio giusto e di fatti senti il buon gusto Tu no, vai in vacanza con i Groupon, rappo sui rullanti giusti tipo Groupon Roba 90s, stai fresco, ti spacco nella jam session Nel cypher ho un tot di geyser flow, è una 90s session come Godfather Dawn Yeah, non cogli manco citazioni, per questo ti invito a fare nel culo Me la rido, se saltano fuori gli altarini ti metto l'altare nel culo Tu dici che hai flow, sei uno spergiuro, io ti pesto coi guantoni come un canguro Stai giù bro, torni a casa a tempo zero, paguro Bro